Ciao a tutti, bentornati su Lissa ASMR Anche oggi nuovo video Allora, continuiamo con la lettura del mercante di libri maledetti Siamo arrivati al paragrafo 28 Se non siete ancora iscritti al canale vi invito ad iscrivervi Sto postando tutti i giorni quotidianamente video lettura E audible, whispering e anche un po' di mouth sounds E soprattutto tracing sulle riviste e così via Sto leggendo vari libri e questo è uno di quelli Se vi piacciono queste tipologie di video Io vi invito appunto ad iscrivervi al canale Anche solo una piccola iscrizione fa la differenza Se il video vi è piaciuto lasciate un like, il supporto e un commentino se volete Allora, iniziamo subito Sotto un sole sempre più accecante Inizia faceva strada tra le barri di rocciose Un perdo che falcava dietro di lui Al fianco di quell'alba Pensando quanto era successo poca per prima nella battita Aveva preso un bello spavento con quei banditi Non ho mai visto una spada come la tua Disso il francese E per giocarlo dal suo silenzio Guillaume gli sorrise Una scimitarra Viene usata da guerriere in muore Così dicendo squirno l'arma del potere Gelato sotto il suo montello La lama era percorsa da screzzature Che sfumava da nervatura fino al padio E' stata fornita con una ciaia di tamasco E' trovato in un accidente Dove ha imparato a combattere Il ragazzo stupito di essere riuscito a far parlare al compagno E' per giocato d'avere messo di buon umore Sono novi di pirati Rispose quell'arma Strezzando lì di un occhio Ho aperto visibilmente impressionato Continuo ad osservarlo Per un po' Il tipo misterioso Forse a colpo di un mercante Sapreva un numero di galli Quell'unica pellebio Dello scordo deciso A un certo punto della testa Della comitiva risuola la voce di ignazio Eccolo finalmente Annuncio l'uomo Puntando l'indice verso l'alto Ho aperto guardo davanti a sé E vede poca distanza Un'imponente cinta Orario Dietro la perlatura Si ricevamo l'astero di San Michele Tranchiusa Sembra un gigante di pietra Soffocato da una selva di edifici Allo stato intorno Dall'insieme alla struttura Appareva disarmonica Ma c'era comprensibile Non doveva essere stato facile Edificarlo sul cielo di quel strabio Un po' I tre compagni Si accuadarono a fila di pellegrine Calcate davanti al cancello d'ingresso E attesero di poter entrare Superate le fortificazioni esterne Parvelo di estraggere il morgo di un castello Le firmavano potute una moltitudine di monaci Per canti villani Necrucicchi Come ci faccia di ogni tipo Tempece di stoffe Il venditore di pelliccia Dall'istracce Nelle riceri Raggiunti di strallaggi Capitano le cavalli Ad un pallavro di aere Si tirassero i piedi Verso il monstero Per la prima volta L'impazienza Traspareva chiaramente Dal punto del mercante Gli anziani Avvengono un gruppo di monaci Saluto con riferenza E chiese dove poter trovare Il padre vivente Nell'erbo A quella domanda I perdettini Se consultarono tra loro Si faceva davanti al pianziano Un tipo allambanato Con l'aria d'asceta Passandosi dalle litette Con le guance scavate Dal digiuno rispose Non lo conosciamo Ma è incomprensibile In questo luogo Uno di moltissimi monaci Chiedeva il vecchio cellale Il padre c'era Alto da Pinerolo E da qui da molto tempo Conosce tutti i comportamenti Del genopio Incompronente in genopio A quest'ora di solito Si trova vicino Al portale del monastero E il mercante ringraziò Se avranno l'inchino Il monaci lo pentissero E si allontanarono Come era stato loro indicato I tre compagni Si incamminarono Verso il monastero Salendo per una gradinata Scavata nella roccia Raggiungono Spiazzorbur Disominato di pietre Pochi passi Dal quale eserceva il tempo Di San Michele Alcangelo Si fermarono avanti All'ingresso Decorato Con i planti Pastrulli Il portale è stato scolpito Quasi un secolo fa Di Chirona Cogiroca Accoglietto Di sorpresa Ignazio Ho aperto Quegli anni Si voltano insieme Aveva parlato Un vecchio monaco Un passo di statura Dove che visbi La faccia in carota Pecorita Non avendo ricevuto risposta Il miliardo Continuò a parlare Non è bellissimo Questo portale Mi fermo ogni giorno A osservarlo Il sordificio Con un certo Tu Nicolaus Che decorò anche La cattedrale di Ferrara Però molti Era spagnolo Credo fosse Un tipo della lingua d'oca Magari cadere pure lui Ed anche io Con la bocca stentata Siete per caso Padre Giraldo Da Pinerolo In Chiesi Ignazio Si Sono io Cosa posso fare Per voi Benedetti Pilegrini Cerchiamo un monaco Sono un vivente L'herbò Ce l'ho appena detto Vivente L'herbò Gerardo si scuri in volto E scultò con attenzione Tre forestieri Chi siete voi che lo cercate In cui si fa Sono un stramare la lingua C'è un caparpa bianca Siamo sui amici Risposso il mercante Disorientato Alla reazione del vecchio C'è scritto una lettera Pochi mesi fa E siamo centi fin qui Per incontrarlo Impossibile Esclamò il monaco Vivente L'herbò E' morto 13 anni fa Slavnik Cavalcava da circa Due settimane Si era concesso Poche Soste Unicamente per mangiare E per riposare il testriero Dopo non accamarci al galoppo Sendevano i genocchiali Venendole insiti Li accusavano irritanti Pur mi colliare Al fondo schiena Le barbari Si chiedevano da sole Per la stanchezza Dove che era quasi arrivato Decise di fermarsi Presso un gruppo di stamberghe Escesa dalla sella Gli colla cavallo Non steggato Si esce con la faccia E un peperatoio Ma coprisca Allora i vigori La luce media Era ritrovata alle montagne Rischiando di pentire E sentire che la val di Susa Al di là della catena Ruggiosa Da qualche parte Domino sattendeva Con impazienza Su notizi Se siete difficili Non finire Rimuggerò sulla missione A dedicare Delle formazioni Non tenuto Stato facendo Il gruppo di emerganti Dove essere in bandaggio Di circa un giorno Ormai le varaggioni Pensò al poema Scrutando le vitte Che rilucevano al sole Come l'antico patto Un rumore di bastia Tra le barri Sono tra le spalle Slavnik Si voltò di scatto La mano al pugnale Così trovo di fronte A un bacio Loppiando Con la faccia sporca Lo fissava immobile Taciturno Probabilmente curioso Dal suo aspetto imponente Il poema Gli allungi hanno un'occhietta Severa Ma privo di minaccia Ricordò se stesso Da bambino Quando ancora Non conosceva La violenza Della spada Ho fame Dio tuo padre Di portarmi Da mangiare Gli ordino reciso Le irriti di ghiaccio Già rivolte altrove Le bancello Non parve di morirsi Il padre è morto L'inferno scorso Un po' funghiò Senza distogliere Lo squadro Al cavaliere nero Anche suo padre Era morto Penso a Slavnik Era caduto Tanto tempo fa Ed allora Si sentiva solo Come è successo Chiese senza sembrare Troppo interessato Il piccolo Maschero alle mozzini Era una smorga stizzita Non hanno ucciso I briganti Vorrei dire Che mi porterete A mangiare tu Conclusi il poema Posendo le mani Incontate sulle ginocchia Senza ripattere Il bambino Corse dentro Una stamberga Di fronte alla stalla Troppo cosci Con una scudella Di zuppa Di sega E un tozzo Di pane Per le mani Una giovane donna Con uno scioglino Si affacciò alla finestra Era bella Magari Su un punto Scavato dal duro Della coscia Se la prima Presa il cibo Senza ringraziare E mance in silenzio Senza smettere Di vissare il bambino Terminato il pastore Cresci diventa forte Vendica tuo padre Uccidili tutti Senza pietà Spurla il cavallo E partì al galoppo Il bambino Visto immobile La scudella Fra le mani Fa salvarlo Mentre si allontanava Era diretto A San Michele Della chiusa In poco tempo Sarebbe giunta Destinazione Ignazio Se ne sta bene Di fronte Al grifo roccoso Di padre Gerardo Come se non riuscisse A decifrarle Parole appena uscite Alla sua bocca La frase di Rimuove in testo Vivendo nel buon Morto 13 anni fa Senza per fare Una spiegazione Logica Gli sguardi L'hanno tolti Li ho aperto Quei l'hanno E rivelte Molletissimo Di saputo Tutto sembrava Quella di attosso Se vi viene Era davvero morto Chi aveva contattato Noi su O il conto escalò E come spiegare Il cendolo Con la conchiglia Per un attimo Il mercante Fu sopravfatto Alla vertigine Poi si calmò Queste sono la mente Le poche certezze Che aveva E precedette Per deduzione logica Il padre Gerardo Mertì Mantiva Oppure qualcuno Lo stava manovrando Fececiando i compagni Di stare calmi Poi si rivolse al monaco Lo conoscevate? Eravamo amici Risposto Gerardo Colto di sorpresa Dal cambiamento Di giorno Dell'interlocutore Siete certo Che sia morto? Ho visto precipitare Con il suo cavallo Tra la fiancata del monte L'ho sentito Se ne rilgite Fino a un valle Poi che ne dite? Inizio si estende Dal replicare Percipivano Le parole del vecchio Qualcosa di strano Non solo il risentimento Ma anche paura Mi stava nascondendo qualcosa Il reverendo padre Disse Pensando alla svelta Mi ricordate Dove riveva Qual è il suo alloggio? Se non è di troppo disturbo Vorrei visitarlo Cerrato Coraggio alle braccia Le celle di mona Ci sono Verzetti pellegrini Abbiate pazienza Se siete al mercante Viviamo possiedendo Un libro Che aveva promesso Di donarmi Per il piacere Di recuperarlo Per custodire Un suo ricordo Faccio appello L'ospedale Tappi in dettina E naturalmente Ricambierò il favore Con l'offerta Per dare in fase Le parole Vero la mano La pisaccia E vicenda Le monete Della scarsella Che custodiva l'interno E la mano Cotuffò le mani A gespugli Di barba bianca Che io mi ricordo E non ho lasciato Una del genere Ma se visitete Possiamo fare un tentativo Magari la memoria Mi inganna Sospirò Arrendevole Venite Seguitevi negli alloggi Dei confraterni Ma potete Non fare rumore Non disturbate Il raccoglimento Dei monaci Gerardo Li guidò Oltre l'anchiostra E continuò A camminare Verso una grande stabile Ritosto del master Il barco dell'ingresso Vercosse Una grande rivela Con i scarsamente illuminati Che all'esterno Non si respirasse Aria fresca Quella che risentiavano Tutti in censo E di geracusa Attraverso le porte Chiese Si tivano passi Spatigli E mormorì Su tutto Luminava una calma Inquietante Un strano senso Di uoto Ho aperto La brividi Quella Se ne apite Un petto Sulla guancia Siamo arrivati C'era l'altro Per una porta Questa era la cella Di Vivian Moro Non c'è vita Per nessuno C'era un po' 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 Contenuto Un calamaglio Sicura Lo c'era Con lo stupino Del lupo Ciacchiato Qualca pare In sesso Un libro Di salmi Un paio Di calzai Consunti L'ultimo Scappale In basso Era riposto Un volume Per un solo Mercato Lo raccolse Lo sfogliò Era scritto All'arabo C'era un po' C'era un po' C'era un po' Cristoforo Fosse un mangiatore Di uomini Il leggetto Viene assimilato Da Nubi Figlio della morte Mercantiliette Su quanto appena detto Indui che Qual Cristoforo Nubi Potesse esservi Di quanto sembrava Forse era un inizio Lasciato apposta Da qualcuno Si avvicinò All'icona Alla staccò Del muro Per studiarla Da vicino Allora si accorse Che sul retro Era stata incisa Una frase in latino Leggete Il mio sepolcro Quatscript In vita mea Ignazio Si concesse Un sorriso Di trionfo Tradusse L'espressione Del suo volto Era impenetrabile Padre Gerardo Non ciò col punto Vi devo chiedere Un'ultima cortesia Portatemi nel luogo Dove è stato sepolto Vivendo l'arbono Il monarco Ormai Non poteva più Tirarsi indietro Al seguito di Gerardo Ignazio Sui compagni Uscirono Dal dormitore Il monastero Raggiunse Un grande spazio All'aperto Limitato La muro circolare Questo è il cimitero Dei monaci Spiegò il vecchio Indicando la distesa Delle abiti Conficcate nel terreno Dopo essersi fatto Al segno della croce Attraverso quel luogo Deserto E si formò davanti A un crucifisso Di legno E con la tomba Di vivente L'arbono Disse però Il suo corpo Non giace qui Non è stato mai ritrovato Dopo la caduta Della scarpata Precate per lui Se volete I fai dentro Il barco Gerardo Ci dal sepolcro Manicciote Accomendandosi Nei tre forestieri Ne aveva abbastanza Di quella strana storia Che ci facciamo qui Quella mi scordò Il mercante Cosa va cercando Pre i morti Ignacio Non prese tempo Risponde Gli ispezioni Ogni angolo Della croce Dombale Davanti Era stato inciso Unicamente Il nome del devuto C'era un tonno Della croce Sichino Sott'iessa Le spille Parvero Delatarsi Ecco Lo sapevo Risultò All'improvviso Vivian Non è morto Ha lasciato Un segnale Cifrato Di avuto In monaco Sulla superficie Di legno Era stato inciso O tre vent'oro Sotto l'iscrizione Compariva un graffito Piuttosto grossolano Al centro Era un uomo Che reggeva Una grande odre Intorno a lui Comparivano Quattro angeli Intente soffiare Nella sua direzione Il vento Fuorisciva Dalle d'oro Bucche Sotto forma Di segmenti Curvilini Tagliati E belle Meglio Convergenti Verso l'odre Sembravano L'illostrazione Di quattro venti Che ispiravano Dei punti Cardinari O servo Bertolo Invece Credo Che siano Le entità Celeste I maghi Di cui ho accennato Di segnaggio Imprescrutabile Ora però Guarda in basso Sotto il disegno Era stata incisa Una serie di lettere Apparentemente Priva di senso Cos'è? Chiesa il giovane È un grittogrammo Bisognerà decifrarlo Ora non c'è tempo Svelto Ricopilo Senza sbagliare Operto Pedì Estrasse Dallo suo pisaggio Antitico Dalla superficie Cerate E già trascrivere Era curiosito Al significato Di quelle lettere Ma al lato Della copitura Assorbiva Tutta la sua concentrazione Impediva Di fare supposizioni Ignazio ha passato la mano Sulla decisione Della croce È stata realizzata Da poco In un video Un anno fa Disse rivolgendosi A quell'anno Si capisce Dall'intaglio L'ho rovinata Dall'intempere Come iscrizione Della sua esistenza Antitica C'è un nome Sulla l'anteriore Probabilmente Nessuno Se mi accordo Della sua esistenza Concevo lo squalcio Un grittogrammo Apparentemente Senza senso Ho perduto Chiuso il dito Con la riposa Nella pisaggio Ho finito Ho compiato tutto Bene L'ultimo squalcio In direzione Il sepolcro vuoto Non so perché Ma non mi sento Il sicuro Però questa è cura Era trascorso Poco più dolore Quando un forestiero Si presse davanti A padre Geraldo Da pinerolo Il vecchio Che appena concluso L'espezione quotidiana Della dispensa Si stava concitando Un attimo Di riposo Di sole Di fronte a monastero Che agdissime Padre Perdonate Proprio L'ostradiero Facciano un inchino Rivelando Una certa rigidità Nei movimenti Parlate pure Fisolo Geraldo Scrutò la figura Ammantato di nero La faccia appena visibile Sotto il cappuccio A prima viso Lo scambio Però monaco Girò poco Poi guardando in basso Vite i campali Di pelle Con tanto disperuzione Puntare dalla cappa Cambio idea Non era certo religioso Quel tipo Tanto di non piantante Squatrenato Cerco tre pelle Che non ci sono di qui Da poco Alcuni monaci Dicono che hanno parlato Con voi a ci stesso In tardo mattinato È vero Ma sono già ripartiti Arrivate tardi A quelle parole Lo straniero Ancorgia la faccia Sul petto Quasi sforzandosi Di contenere un'area Più improvvisa In verità Io non cerco loro Ma monaco Padre di Vientenarbon Ancora con questa storia Sforboccerato Ma subito dopo Cerco di calmarsi Al contrario Di precedenti Visitatori Al forestiero Aveva un aspetto Poco rassicurante Forse era per l'acento Slavo E vagamente per Ettore O forse per la stanza Imponente Ma il tecchio Non si sentiva tranquillo Come ci ha spiegato Chi ha preso tutto Che Vientenarbon E dice tutto Molto tempo fa Ripati Intracciando l'idea Sotto la barba bianca L'ho attacco per un attimo La campaniera Parvi tremare Hanno portato via qualcosa Chiese in fine Il suo donare Cambiato Lo stava inquisendo No Cerato si ritrasse Hanno solo visitato La sua tomba Un ladro Portatemi la tomba Corriera al forestiero Il monaco consentì Chi non mi mette il capo Lo condusse al sepolcro Camminando nel cimitero Si lavano Quasi guardava intorno Con la rabbia Che tirò di male il petto Divente un arbon morto Qualcuno si faceva passare per lui Il contesco all'oglia Aveva mentito La faccenda si complicava Probabilmente libero E' stato sotterrato Nella tomba Si disse Di sicuro Ignazio e addolito Avevano già trovato Da che era ripartito così In freddo La sua amica Nella chiusa L'aveva perso Ma non in casa doveva controllare E poi quel gerolto da Pinerone Nascondeva qualcosa Forse era in conflitto Con il mercante Questa è la tomba di Vivian Disse un certo punto Il monaco Il poema Guardando Ti è dimenticato Non c'era Della Sbossa Signi di infrazioni Solo un croce Visto di legno Tutto A doppia sensazione Di essere giunto Un piccolo cieco Qualcuno sembrava Essersi preso a gioco Che lui La missione rischiava Di ballire Domino Non l'avrebbe mai perdonato Con un improvviso Scatto di L'aslam Di caperano Marco Per la barba L'ho visto Con occhi E di Tu metti Chi si pila un po' Cosa ti ha detto Il mercante Adolito Dimmi cosa Nascondi Ti ammazzo Terrorizzando Gerardo In poco Pietà Concessi Tremante Dalle mare In nome di Gesù Cristo Squitti Non so niente Credetemi Il poema L'essere in quel punto Di crepito La sincerità Della disperazione Non avrebbe ottenuto L'uomo In quel modo Allora si accese Unire ancora più grande Scravento il vecchio Contro la tomba Di via Con l'ordine Della caduta La croce Si straticò da terra Sollevando Un uomo Di sole E brune Se l'amico Squanno La spadla Sollevò Ania Infocato Dalla colvere Il manco Trovo la forza Di attacca La croce Di polla Un gravito Solo che c'è visto Va a tirare La sua attenzione All'essere orgogliosa Un po' Da vent'oro Strappò la croce Dalle mani Di vecchio E con un pendente Deggiare la parte Che ricava l'incisione Da fila sotto la giuppa Aveva ottenuto Ciò che voleva C'era la torre Inghiera a terra Tremante come la voglia Non gli interessava più C'era i tacchi Invece per andarsene A po' L'orchipi Non vincere L'ontanarsi Di corsa Dal sepolcro Doveva Rassistita la scena E stava probabilmente Mettendosi in cerca Aiuto La situazione Non era più sicura Samichella Della chiusa Si valeva Di un rigido Se il vigilanzo Aveva quasi ucciso Il monaco L'afripa passava liscia Uscì a lunghe Valgate dal cimitero Intenzionato A raggiungere Più presto La sua cavalcatura John si ricorsa Le stalle In seguito Della greca Sempre più vicino All'improvviso Una guardia Gli si parò davanti Cercando di abilzarla Con una lancia Il poema Che prendeva ancora La spada Scanzò una stoccata Avanzò fiscando E portò un pennante Al fianco del nemico La guardia Cade a terra Le mani strette Sulla ferita Slavinica Allora montò in sé L'espronò al cavallo Palzò fuori Dalle stalle Si lanciò al galoppo Verso l'uscita Della cinta E scavalcando Come una furia Guardi I monaci Pellegrini Si scansarono Per evitare Di restare tre volti D'un tratto La freccia L'esimolo sulla testa Gli arcevano Posi sulle mura Poi le fiscioni Di roma Slavinica Fu trattato Il panno Non sempre Precebile Il suo dolore L'itri Ressandosi Di colpo Slavinica Porta la mano La ferita Sotto la cippa Di cuovi La freccia Si era conficcata Nel legno Della coriccia Che aveva attraversato Per fuori Dalla stoffa Il versetto E la carne Diva Perdeva sangue Invece Per rimettersi Al galoppo Un manipolo Guardi La faccia Ha cerchiato Per nulla Devoito Strattano Le impreglie E fece Impendere Il cavallo Gli uomini Cari Carò Un volentissimo Colpo Sulla testa Del soldato Raccassando Di la cervilliera L'uomo Si accasciò Come un pacotto Vuoto Lasciando libero Il passaggio Il testirello Che scalceva Come fosse In pizzerra Di due palzioni Avanti Frusciante Alla mischia Slavinica La testa E cavalca Verso le mura Veloce Come un fulmine Le frecce Delle arciate Si chiese Davano contro Ma non riuscivano Non riuscivano A felice Una seconda volta Porco Al cance Riuscita Prima che venisse chiuso Era un salvo Ormai fuori Dalla città Di San Michele Della chiusa Allora Per oggi Ci fermiamo qui Io come sempre Vi ricordo Che sto postando Video tutti i giorni Video Punto lettura In out Di polvo Whispering Come vedete Facciamo un po' Di tracing Soprattutto Quello di vista In realtà E Se vi piacciono Conto Questo approccio Di video E anche Un po' Di mozzanz Vi invito Ad iscrivervi Al canale Se non l'avete Già fatto E se vi va E se il video Vi è piaciuto Lasciate Un piccolo like E un commento Se volete magari Suggerirmi Qualche tipologia Di video Da fare A un futuro E Io Vi auguro Una buona serata Spero che il video Vi abbia rilassato E noi Ci vediamo domani Con un nuovo video Ciao Ciao